mezzo alle fede pointe a tolverato. Mamma. Di qui tu aprai a fare le pointue? Allora la mia mamma aveva fiore macchia a me, fuori la mia macchia me le so fare. Che niente li si è potuto zita voi. E beh, fuori la mamma, ya poi, ne ha preparato. Di sempre poi niente fiore pointe. E poi te vai a sette lì che mi fiore pointe. E pure seringa a caia. Faliva sempre portice se la seringa. E poi faliva fare quelli in cui all'altro, di cui magari due persone che non manca. E tutti fiore pure quelli delle mie di la persona, perché tu sai pure come io la cassiola. Di sana forse che dopo la vita che adesso di poi tutto si pentolino spray, allora fiore poi qui e perché da quando fiore sei in sue pezzolo, a eni allora, mamma mia, di questo è stufia. E poi fare i miei ce la fai qui, mi sentono io la fa tutto. E poi hanno sempre poi delle infezioni, vedi? E sempre poi da contro luglio. E avevo la pellicellina, mi facevo i miei clienti, avevo il bottiglione della pussa e la fialetta. Ricordo proprio sotto che sei il pellicellino, no? No. E lo botticino piccolo e lei aveva la pussa e aveva la fialetta, faceva anche per prendere la seringa, mettere lì e sentono i tirebo. Una pointeur, si fa una pointeur, ma non a jamais infetto. Jamais, jamais, jamais. De ces nœuds, en fait, et puis c'est contre lui. Le mio che è morto, il avait pareil, mais il fallait prendre la paix pareil et tirer su et fuori le pareil. Tu peux, tant comme quelqu'un a de bella ciccia, tu peux fuori, ma quelqu'un a pure niente. Tu faut aller giù all'us. Asta è a fiu con me. In che foggia c'è casci dei brogli, hai proprio tante medicine. No. E poi va di lontano sa le pointe. Che non comincia in cui poche le pointe. E la pointe è valida, vita, poi il figlio vito è fe malato, ma la penicillina è una grama baga, perché di cui va anche farinosa, e luglio, talmente prima, va vito allora in grado lì a luglio, fa tanti sì di lì, un bottiglione, che fi sei tu inizia vin limpido. Pointe, no, trimato, ma era pure me, Antonio Seringhe, Tom Mangiame. E se hai pure dire come un vo che vai a fare le No, pointue, è perché non si fa male, sì. ma hai pure dei medicine, dei infermieri che passano, magari demandare se qualcuno manca. Poi vado a medicina giù buona, ma qui no, jamais. C'è il fiume entre gli occhi, ma anche perché non fa male a lei. E poi c'è che poi hanno cominciato che fiumi, c'è il fiume proprio bene poi.